Questo programma è offerto da Volkswagen Zentrum Bari Oh Lucchile, stai a venire, che qua sta a cominciare a viaggiare le emozioni Sì, sì, viaggio alle emozioni Eh, proprio Che proprio Stai vestito bene il pego stai, Sira? C'ho la bocca secca, è emozionato Sì, sì Ci vide Serena, vedi che ora sta a pego, devi dire le cose Se anche tu stai vedendo, fai sapere il risp sub Ma no, questa è la mia canzone preferita No è Samo La mano, sopra la mano, sopra la coscia Non mi piace, sinceramente A toccarsi nessino, fai toccarsi nessino fra te Allora, c'ha A donna, nessino, nessino Se beh Cioè i baci sopra il collo, sinceramente, fanno vedere i brividi No, tu non mi dai più i baci sopra il collo E ben occhio, Serena È bella però Stai zitto Ah, cucchiaio si sono messi, manca cucchiaino A cucchiaio proprio, già lo tieni un bambino, vedi che così viene l'altro Oh, fai vedere per chi vuole Che cosa? Che hai detto? Di di nuovo sei coro Di di nuovo, vedi Su quella sopra la spiace con le stivali del cavallo sta Ma si usa, si usa così, che pure l'estate, sai pure a Torriamare Non l'hai vista quella con le stivali pure il 25 agosto, sinceramente Serena, come si chiama quella sensazione di fastidio che provo quando viva questi due? Resp sub, fai sapere, per favore Perché tengono la coperta addosso? Che vanno le cose sotto la coperta Come al cinema, sai, che ti nascondi sotto le giacche fra le cose, vedi che stanno a fare le cose Ti voglio bene, Paolo, ti voglio bene, sei una bella persona Sinceramente non meritavi tutta questa cosa Questa cosa mi lasciava molto sofferente, sinceramente I love the way you like it E mangiamo un fatto Si, tengo un fatto, dai, pago io Amore, sono tornato Amore, ma sono stupende Ma per cosa sono? Ho dimenticato l'anniversario Ma no, amore, sono perché ti amo Ma poi secondo te ci deve essere un motivo per forza E poi posso mai andare a fare una pizza e a giocare a calcetto con gli amici la sera del nostro anniversario Ma dai, eh Che amore Ed io che lo giudico sempre male Va a giocare con gli amici e che fa? Mi porta delle rose Di sera Senza motivo Lui Oh mio Dio Mo' che bella storia Sicuro ora sarà felicissima E mi è passato pure il senso di colpa In tutti i film e i libri che ho letto Dige una regola Se lui ti regala dei fiori senza motivo All'amante Che poi, senso di colpa Non esageriamo Mica è stata colpa mia È finita così tra Mary e Cosimo Lui era diventato carino, gentile È grazie Aveva messo in cinta quell'altra Quando si perde la scommessa Ci deve pagare Sono più che giustificato Mmm C'è qualcosa che non torna E poi lo sa che a me piacciono le gerberrere Gerbinere Gerbinarie Le ortenzie Lo sa Lo sanno tutti Eppure no Lui mi ha portato delle rose Rosse E poi che figure ci facevo con gli altri Sicuramente le ha prese per l'altra e lei non le ha volute Deve essere così Oh mio dio La sua ex Kate William e Kate William e Kate William e Kate William e Kate Quella chiamava le rose Conquistato dal 4 gennaio al 18 marzo del 2005 Ci sta riprovando con lei È evidente A me piacciono le genzie Le geremerenzie Le... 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 Le gengiscan Le caglie Lo sanno tutti La prossima volta coca cola Altro che birra Ma puoi riciclare i fiori Quella le ha dato il palo E lo ha fatto apposta per provocarmi Con la coca cola la vinco io la gara di rutti E le 50 euro di rose dal pakistano le esce Nicola Altro che le chiacchiere Ma... 50 euro Se lo scopre Valentina Puoi dire a tutti che non accetto scarti Io le sfide non le perdo Mocca Nicola a tutti l'ha detto Boh... la rivincita a forza Amore giuro la prossima volta bevano coca cola OH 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 oh... oh oh oh... oh oh... oh oh... sure si sono rotti, ho preso i piotti di mondo, si sono rotti, stavamo a fare un traslato, si sono rotti, e io lo sapevo ma li ho appoggiati male a cavatelli, si sono rotti, e adesso già lo so, si sono rotti, discussione farò, si sono rotti, con tua mamma e lei ti rassino, poi ce ne ne partirà la raga, si sono rotti, e che ci posso far, si sono rotti, e li ricompro i pio, si sono rotti, gli sono mortificati, ma si sono rotti, e il corredo oltre i piedi, ma si sono rotti, Chantal, si sono rotti, e chiedi scusa ma, si sono rotti, si sono rotti, ma si sono rotti, si sono rotti. Questo programma è offerto da Volkswagen Zentrum Bari